Musica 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 Un nuovo Facciamo una foto Tanti auguri a tutti e soprattutto a Forza Napoli. Clementini spacca il vetrino con me i guaini. Tanti auguri a Napoletano. Faccio tanti auguri a tutta la mia città, a tutta Napoli, a tutti quelli che Napoli accoglie questa sera e a tutte le persone che sono venute da qualsiasi parte del mondo. Diciamo che sono Napoletani acquisiti. Grande, grande Napoli e che Dio ci aiuti. Allora mando un messaggio a tutti i napoletani che sia un anno felice, un anno molto più bello di quello che abbiamo passato. È stato un anno brutto anche per la grave perdita di un mio carissimo amico e di un vostro grande, tanto autore, un grande l'amore che avete dimostrato in tutti questi anni. Quindi vi faccio tantissimi auguri da rinuncio. Grazie. Buon anno e auguri per tutto il mondo e tutta l'Italia. Love you, love you. I love you. Alla città di Napoli, di restare anche l'anno dopo di questo, l'anno che verrà, nel miracolo meraviglioso che sta vivendo adesso, di essere il centro del mondo, il centro dell'Italia, dove tutti arrivano e dove tutti sono felici di esserci. Quindi che continui questo miracolo straordinario che in questo momento sta vivendo questa città. Auguro un grandioso 2016 a tutti i napoletani e far sì che sia un anno magico per la nostra città e per tutti quanti. Auguri! Lo faccio con piacere, è una vera gioia fare gli auguri a Napoli e a tutti i napoletani e ringrazio tanto per avermi ospitato, è stata un'esperienza bellissima, un concerto bellissimo, mi sono divertito, ho sentito proprio il calore e la gioia mentre suonavo qui a Piazza per il Bicito. Grazie a tutti i napoletani e grazie a Napoli. Io devo salutare questa sera due cari fratelli che non ci sono più e che sono stati la mia figlia delle vostre. Ugo e Pio, a quale volevo vedere assai, città a voi, come la mia figlia che mi scrisse. E un atto che invece era Luca Tramp, che era figlio di un grande uomo del teatro, un nido del teatro in tutto il mondo, che è il luardo, Luca De Filippo. Questa è la potenza di Napoli, Napoli senza paura, senza legami, senza carriere, senza muro e senza barriere. Io voglio ringraziare tutti gli artisti e augurare a questa città un 2016 di cuore, di amore, di passione di tanta pace e di tanta serenità. Questa è una città con un cuore grande come il cuore grande della nostra musica. Un 2016 piena di ritmo. Grazie a tutti voi e voglio invitare tutti gli artisti sul palco a festeggiare con voi un grandissimo 2016. Un 2016 piena di ritmo. Un 2016 piena di ritmo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.